lo scopo dell'amore è l'amore nulla di più nulla di meno tu mi fosti nemico un nemico accanito come mai uomo ne ebbe t'avevo dato la mia intera esistenza e tu la buttasti via per appagare le più infime le più spregevoli tra tutte le passioni umane l'odio la vanità e la cupidigia in meno di tre anni m'avevi completamente rovinato sotto ogni punto di vista per il mio bene non potevo fare altro che amarti sapevo che se mi fosse stato concesso d'odiarti nell'arido deserto della vita che dovevo percorrere che ancora sto percorrendo ogni roccia avrebbe perso la sua ombra ogni palma sarebbe intristita ogni pozzo d'acqua si sarebbe inquinato cominci a capire un poco almeno adesso si desta la tua immaginazione dal lungo letargo in cui sino a ora è stata sprofondata sai già cosa sia l'odio cominci a intuire cosa sia quale natura abbia l'amore non è troppo tardi perché tu impari queste cose sebbene per insegnartele io sia dovuto finire in questa cella di condannato attenzione ciao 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 Grazie.